stai calmo, fai tutte le manovre che devi fare bravo, bravo vieni, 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 vieni lo sa, lo sa fai un'altra manovra se non ti hai niente fai un'altra manovra questo sta bene, vai lo sa bene, vieni niente, vieni niente, vai ci vedete poco insomma, tanta vlocca e la fai vieni, vieni ma guantano la pelle può un po' andare? no, di suo punto ce la fa andare no, ce la fa, ma e tu stia più qua con il museo ma fallo ripartire da così vai, con le ruose magari un po' vai in giallo, vai in giallo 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 dici Honda DG DG Dice Honda Oh, che cazzo!